il tuo caro leader a livello nazionale adesso sta mettendo alla berlina una giudice, ok, che ha semplicemente fatto il suo lavoro. Quindi si prende il solito caso adesso dei due genitori nel bosco, romanticizzando questa storia bucolica come se fosse la storia di Cappuccetto Rosso, dicendo noi non andiamo a togliere i bambini nei campi rom e togliamo i bambini a questa famiglia felice. Allora Salvini non legge gli atti, Negate anche il questo. problema, non leggete gli atti del tribunale, gli atti della magistratura, guarda che si possono leggere le sentenze. Sì, ci sono le banche dati con le sentenze. Le assistenti sociali e i magistrati perché non intervengono in quei casi macroscopici che sono rappresentati dai campi rom? Perché non intervengono su quelle famiglie oppure sulle famiglie di immigrati dove hanno i bambini che a 10 anni guidano la macchina e uccidono una signora e uccidono a 10 anni guidano la macchina? Perché non intervengono in quei casi lì? Ma dai carabinieri, con la mamma, gli angeli in divisa che tanto difendete, le forze dell'ordine, 5 auto dei carabinieri le forze dell'ordine per portare via 3 bambini. Le forze dell'ordine le difendete solo quando vanno a manganellare gli attivisti. No, i carabinieri hanno eseguito l'ordine del magistrato. Ma per cortesia, allora vanno bene solo quando va bene a voi. Ma bisogna avere rispetto per il lavoro della magistratura. C'è la separazione dei poteri, e sensibilità ciò che voi non la vorreste. Allora, c'è un'Italia che sta, c'è un'Italia intera che sta protestando no, allora, non c'è un'Italia intera, c'è un'altra metà d'Italia un po' più razionale. Siete astratti dalla realtà. È importante valutare anche quello che è il sentire comune, ma proprio le istituzioni hanno comunque il dovere, se ci sono delle situazioni di pericolo, di valutarle e per tutelare i bambini. Ma il lavoro della magistratura non può basarsi sul sentire della gente, caro mio, altrimenti viene meno lo Stato di diritto. Allora facciamo i processi nelle piazze. Invece i processi si fanno nei tribunali. Ma secondo te se stiamo facendo una riforma della magistratura, un motivo ci sarà anche